Siamo i Black Ball Boogie e non vediamo l'ora di partecipare alla Dolce Vita 2024 Ciao, sono Leo dei Quattro Gatti, direttamente da Firenze Ecco i Gutellas in furgone, guardate ce ne sono anche là di dietro, guardate le facce Ciao, sono Mike, il cantante di 60 lire Ciao, sono Davide e vi farò ballare al ritmo di Boogie Boogie Ciao, sono DJ Bacquo, tipo Rigg Noi siamo quelli del lunedì Ciao, sono DJ McFly55 e ti aspetto a finale Emilia il 19, 20 e 21 aprile per il grandissimo evento anni 60, la Dolce Vita What do you love me? Alla Dolce Vita What do you love me? E a finale Emilia Mezzanotte per amare, mezzanotte per sognare fantastico